Ave o Maria, piena di grazia, Signore Cristo, che benedetta fra tutte le notte e benedetta il frutto nel fronteo di Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, Signore Cristo, che benedetta fra tutte le notte e benedetta il frutto nel fronteo di Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, Signore Cristo, che benedetta fra tutte le notte e benedetta il frutto nel fronteo di Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, Signore Cristo, che benedetta fra tutte le notteo di Gesù.